via finile 36 bitiamo noi fango e buche non si può tenere la macchina pulita è un'indecenza è un'indecenza un'indecenza l'erba che ti riga la macchina e rami buche buche a non finire pozzangheroni strada bianca indecente ex asfaltata rami che cadono in strada che devi fermarti tagliare buttare via via fenile 36 non esiste un cartello dove è scritto via fenile e nessuno che rigagnoli bisogna avere un trattore bosco altra bucca tutta l'erba che riga altra buca e queste via fenile 36 36 via fenile 36 non esiste un cartello nessuno trova la strada neanche i vigili so perché il comune non ha continuato usare strada madonna del cavaliere visto che si imbocca da strada comunale madonna del cavaliere che è un bivio che poi la strada che va su ronco san bacio grazie a tutti